Ragazzi Non so come dirlo ma È arrivato il momento di dirci addio Dai Andiamo a farci l'ultima partita su forte Astaga codice e callari Ok ragazzi atterriamo per l'ultima volta Alla cittadella Abbiamo ringraziato per l'ultima volta L'autista del bus E non riesci ancora a credere ragazzi che questa qua Sarà la nostra ultima prima arma Ok bellissimo Uno scar Il succo Giuseppe per l'ultima volta ragazzi Dobbiamo dire addio anche al Peppe Giuse La nostra ultima chest dei giurati Bella chest Bella chest Oh mio dio Il nostro ultimo avversario che si è ammazzato No Se ne scappa Veggente Un ragazzo veggi ragazzi Si è tolto lo scildone ragazzi Proprio un giorno Un giorno triste oggi Potrebbe essere il nostro ultimo scildone ragazzi E si è pure buggato Le nostre ultime bacche Giuseppe Non riesci a credere Non riesci a credere che dovremmo dire addio a tutta questa roba ragazzi A pesce secco A forte La nostra ultima arma one pumpata Che bel 77 ragazzi Camaro Scheria È morto No Allora ragazzi Quello di prima non è il nostro ultimo suicidio Non ci voglio credere Qualcuno si è ammazzato un'altra volta Ho capito ragazzi che questa è la mia ultima partita a forte Però non vi ammazzate dai Ho capito che volete Giftarmi la vittoria Per farmi essere felice nel mio ultimo game Però non è così che va La nostra ultima push da Geno Mamma mia sono squagliato stavolta Oh Quanti hopp sto boss Mamma mia Meno male che è l'ultima volta che devo pushare Madonna santa Non ti voglio più vedere Mamma mia Mamma mia L'ultima volta l'abbiamo fatto proprio con stile ragazzi Deve essere l'ultima Deve essere fatta bene Non ci credo Ultimi due colpi ragazzi Prendiamo come Quatt'ultimo perk Gli ultimi due colpi Proprio a tema ragazzi Forse capisci che questa è la nostra ultima L'ultima me Ci voglio credere Oh Ma come mi faccio schifo Viva sto pesce Godo A me sto qua C'è sto a zero di ping ragazzi Comunque Sto barbone maledetto Bell'ora ragazzi Qua ci siamo telerasportati Per l'ultima volta probabilmente Questa sarà uno dello stile Probabilmente l'ultimo telerasporto Non ci voglio credere Mamma mia Che botta Un altro suicidio Oh ragazzi C'è più suicidi in quest'ultima partita Che in tutta la mia carriera di forte L'ultimo scontro con un albero Che pensavo di abbattere Porca miseria Card attack L'ultimo Sfondato mita Godo Anche se l'ultima volta che ti ammazzo Godo ancora di più forse E che c'aveva Che c'aveva l'infanteria Leggendare ragazzi Mamma mia Mamma mia Che armona E qua Che abbiamo L'ultima volta che usiamo la pistola mitica Ragazzi Ma davvero E vedete qua che abbiamo Niente perché avevo tutto De cagare ste ceste Però volevo prendere L'ultima cesta olografica Mamma che ne avremo una migliore Ecco qua la chiave Quindi l'ultima cesta olografica E l'ultimo dab L'ultima tecnica della tanica Come c'è chi la chiamavo? Oddio mi sono dimenticato L'attacco della benza Beh sì sì giusto L'ultimo attacco della benza Ragazzi Sai che ce l'ho fatta a nessuno Perché non c'era nessuno Però L'attacco della benza Boom boom Abbiamo un rift encounter Eccolo là L'ultimo rift encounter Miascolo Che figo Guarda miascolo Quanta roba ci dà Nell'altro succo Giuseppe Quindi quello non era l'ultimo L'ultimo succo Giuseppe ragazzi Che fortuna Possiamo berne ancora Però questo potrebbe effettivamente Essere l'ultimo E chi è tu qua? Pingolanza L'ultimo NPC Assoldato Oh mio dio Mamma che bodiello Mamma che casino Andiamo a pushare ragazzi Porca miseria La mira da pingone C'è rimasta però Non l'ho fatto tanto mentre Oh Mamma che schifo C'è un pingone qua? Che fa il bot? Fa le scivolate siumiche Morto? Ma che? Il nostro ultimo Pingomingo Buggato Ok ragazzi Un altro tale da sportopazzo A quanto pare lo scorso Non era l'ultimo Ma questo potrebbe esserlo Bellissima ultima Prima kill ragazzi Abbiamo preso questa Bella taglia ragazzi Che non serve che ve lo dico Ma sarà la nostra ultima taglia Bruciamo sta casa La nostra ultima Azione da piromani Aiuto Effettivamente perso il pompa Potrebbe aver fatto una callari cagata L'ultima callari cagata Me ne ho fregato la kill Maledetti infami Eccolo il ladro E' lui il ladro E c'è anche Gerard qua Un altro tale da sporto ragazzi A quanto pare nemmeno qual era l'ultimo Se non è che invece questo sia davvero L'ultimo tale da sporto Perché mi sono un po' scocciato di crepare Di tale da sportarmi Scusate Che parkour ragazzi Fallito Incredibile Abbiamo sbagliato anche il nostro ultimo parkour Facciamo crollare la nostra ultima torre di pinnacoli Wow Che va del succo Lorenzo Bellissimo E oh E di sto pazzo Ce ne sta un altro Ce ne sta un altro C'è uno sporto ragazzi A Sponte Giuseppe Perché effettivamente non vogliamo finire Forte senza passare da Sponte Giuseppe Boom Pingone ammazzato Che c'è distratto dalla nostra conquista della zona ragazzi Fra l'altro Che eccola qui ragazzi La nostra ultima zona conquistata Car attack 21 Perché i car attack fanno sempre schifo ragazzi Però almeno non hanno shield No tu non te ne... Questo non ha capito niente ragazzi Non ha capito proprio niente Io ti puscio Fosse l'ultima cosa che faccio Ti puscio Eccoti qua Pushato Oh Oh Non si scappa Tra colori Bella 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 Madonna Sto qua è pazzo E sto pazzo Un altro suicida ragazzi Ho detto che oggi è la giornata mondiale del Del buy Madonna che palle Stermi barcate Oh Meno male che almeno non era sveglissimo C'è la mia taglia qua vicino Dov'è? Eccolo sta arrivando E' qua E' questo E' questo E' questa Dormi Durman bir Durmano E te Send Ma questo Questo è proprio il sonno Stava ragazzi Che sta qua Oh ci sono giusto delle armi Bellissimo E adesso abbiamo qua Bello schifo Preda avvistata Porca miseria Porca miseria Porca miseria Godo Oh What the fuck Cinghiale maledetto Che non voglio dire Di che colore sei Perché se no mi bannano Ma mi sta la palamma Ragazzi l'avete visto Lo sprintere che mi ha dato Quello mi faceva crepare Se andavo due passi più in là Madonna se ti mangio Mamma mia Ma ogni cinghiale Che vedo Come te Lo faccio fuori Porca miseria Dove sta il mio assalto Oh bello Che ho fatto puoi Oh Che pillone Che ti ho menato E se ragazzi Avevo un altro teletrasporto Non so come Non so come sta succedendo ragazzi Però ho troppi teletrasporti oggi Con la forte Te lo sa che è l'ultima E quindi non vuole Non vuole farmi smettere What's up Sfondato Oh Guarda cosa vedo Sa tutto quanto è indifferente Madonna se devi crepare Non vi perdonerò mai Mai alazzi Siete fortunati Che questa è l'ultima Sì Sì Oh Mamma mia Se devi morire Dell'altro succhetto Giuseppe Per andare più veloce In safe Così qui L'ultima Vittoria Reale Perché sì ragazzi Non stavo scherzando Questa è l'ultima Dobbiamo veramente Dire addio Al mio vecchio computer Perché abbiamo costruito Una bestia Da 2500 euro E quindi questa È ufficialmente L'ultima partita Nel mio vecchio pc Iscriviti Ciao